Ma come si sceglie un broker? Quali sono le cose importanti da conoscere? Seguitemi e scoprirete cose che non sapete. Ciao a tutti, io sono Adriano Biason, trader professionista e vi insegno come investire sui mercati azionari americani. Un broker è quella figura che si interpone tra la parte acquirente e la parte venditrice. Succede soprattutto quando la parte acquirente non può accedere direttamente al mercato in cui vuole acquistare i suoi prodotti. Per il lavoro che svolge, normalmente il broker chiede il pagamento di una commissione come compenso. Negli ultimi anni c'è stato un proliferare di piattaforme come Plus 500, eToro, Avatrade, Capital.com, ce n'è tantissime, che permettono a chiunque di poter investire i propri soldi nei mercati finanziari. Lo fanno, come abbiamo già detto negli altri video, in modo particolare con uno strumento chiamato CFD, contratto per differenza. Quindi questi sono a tutti gli effetti dei broker CFD. Ma chi è in questo caso la parte venditrice? Perché, come abbiamo detto, il CFD non ci rende proprietari dello strumento finanziario sottostante. Quindi, ad esempio, quando acquistiamo un CFD sulle azioni di una certa azienda, noi in realtà non acquistiamo le azioni di questa azienda. Quando acquistiamo direttamente le azioni, i nostri soldi fluiscono da noi verso la parte venditrice e il broker trattiene soltanto una commissione. Ma nel caso di un CFD che noi acquistiamo dal nostro broker CFD, chi è la parte venditrice? È il broker stesso. Quindi noi acquistiamo il nostro CFD, lo stiamo acquistando dal broker, che fa sia da intermediario che da parte venditrice. Questo fa del nostro broker CFD quello che viene chiamato market maker, ossia crea il mercato. Market maker significa che lui può decidere quali sono i prezzi di acquisto dei propri prodotti. Infatti il broker CFD ci vende i suoi contratti a un prezzo per le posizioni long e a un altro prezzo per le posizioni short. E sappiamo, come abbiamo già detto nei video precedenti, che la differenza tra questi due prezzi si chiama spread e costituisce il guadagno del broker. Il mercato che il nostro broker CFD crea non è un mercato regolamentato, ossia non è un luogo fisico dove le parti si incontrano e contrattano sul prezzo degli strumenti finanziari, un luogo dove possiamo fare delle regole rigide a cui tutti dobbiamo sottostare. Il mercato creato dal nostro market maker è un mercato che si dice over the counter, dove c'è soltanto la parte acquirente che contratta con la parte venditrice e senza una regolamentazione rigida. Il mercato over the counter più famoso in assoluto è il Forex. Ma questa situazione fa in modo che il nostro broker CFD sia in una posizione di forte conflitto di interesse. Infatti, essendo sia la parte intermediaria sia la parte venditrice, ha un interesse sul fatto che noi trader possiamo perdere i nostri soldi, in quanto i soldi che un trader perde diventerebbero i soldi che il nostro broker guadagna. Quando un broker fa pubblicità, sentiamo spesso dire che non mette alcuna commissione e che guadagna unicamente tramite lo spread. Noi sappiamo che ovviamente oltre allo spread, come abbiamo già visto in qualche video precedente, guadagna anche sulla cosiddetta commissione di overnight, ossia quella commissione che ci permette di mantenere le posizioni aperte anche quando i mercati sono chiusi. Ma allora qual è la verità? Il nostro broker guadagna soltanto dagli spread o ci guadagna anche quando un trader perde i propri soldi? Dipende a quale broker ci siamo rivolti, se è un broker regolamentato oppure no. Un broker CFD per poter operare sui mercati finanziari europei deve sottostare alla direttiva MiFID, ossia la direttiva che detta le regole appunto per operare sui mercati finanziari europei. Per poter fare ciò, il broker CFD deve essere registrato presso un'authority di controllo. La più famosa in Europa è sicuramente la CISEC, con sede a Cipro. Moltissimi broker CFD si sono rivolti quindi a Cipro per ottenere la registrazione al CISEC.
ma non è l'unica authority di controllo dei broker CFD in Europa. In Italia, ad esempio, abbiamo la Consob, in Inghilterra, ad esempio, c'è la FCA. È importantissimo scegliere un broker che abbia una o meglio anche tutte e tre queste certificazioni, in quanto ci dà la garanzia che il conflitto di interesse di cui vi ho parlato prima venga risolto. Se il broker CFD non è registrato presso nessuna authority, significa che questo broker effettivamente può guadagnare dalle perdite di noi trader. Invece essere iscritti a un'authority ci dà un'ottima garanzia che il nostro broker CFD guadagni effettivamente soltanto dallo spread e dalle commissioni overnight. Come viene risolto questo conflitto di interesse? Il conflitto di interesse che un broker CFD ha nei confronti dei trader viene risolto in modo abbastanza semplice. Se il broker CFD è registrato presso un'authority di controllo, allora è tenuto ad andare a mercato. Cosa significa che è tenuto ad andare a mercato? Significa che tutti i soldi provenienti dagli investimenti dei trader devono essere poi reinvestiti dal nostro broker effettivamente sul mercato. Quindi effettivamente in questo modo il nostro broker CFD potrà guadagnare soltanto trattenendo lo spread di sua competenza. Quando si sceglie un broker, la nostra prima preoccupazione è: ma se noi abbiamo dei guadagni, ci pagherà il broker? Come facciamo quindi a capire se un broker CFD è serio oppure no? La prima cosa fondamentale è appunto che sia registrato presso le authority di controllo, quindi CISEC, Consob, FCA, meglio se tutte e tre. Quando scegliete un broker CFD, verificate anche che sia presente da molti anni sul mercato. Questo significa che probabilmente la sua reputazione è buona e se qualcuno non è intervenuto per chiudere il broker stesso, allora forse possiamo fidarci. Verificate inoltre che sia sponsorizzato da aziende grandi e note o che esso stesso sponsorizzi qualche azienda nota, come ad esempio succede per Plus 500 che è sponsor dell'Atalanta, nota squadra di Serie A. Un altro parametro da tenere in considerazione sono gli spread che il broker offre. Abbiamo già visto nei video precedenti come le spese dovute al nostro investimento siano notevoli, abbiano un peso sensibile sui nostri risultati finanziari. Non dobbiamo scegliere necessariamente il broker che offre gli spread più bassi, ma dobbiamo scegliere sicuramente un compromesso tra i vari parametri che andiamo a prendere in considerazione. Un altro parametro fondamentale, secondo me, per poter scegliere il broker giusto è la quantità di strumenti finanziari che mette a disposizione. Più strumenti finanziari il broker mette a disposizione, più abbiamo possibilità di scegliere e trovare quegli strumenti con un maggior rendimento. Un broker che offre 1 migliaio di strumenti finanziari non è tanto buono come un broker che invece offre 2.000, 3.000, 4.000 strumenti finanziari. Questi sono secondo me i parametri più importanti quando dobbiamo scegliere un broker CFD a cui rivolgerci. Poi ci sono molti altri aspetti, come ad esempio gli aspetti tecnici della piattaforma, quanti indicatori ci mette a disposizione, quanti grafici ci permette di consultare in una volta, ma queste sono tutte cose, secondo me abbastanza secondarie e comunque ormai ogni broker CFD che troviamo sul mercato offre degli strumenti tecnici di ottimo livello. In questo video non è mia intenzione fare pubblicità a nessun broker CFD in particolare. Personalmente utilizzo 3 broker differenti. Quello che vi consiglio è, per andare sul sicuro, di rivolgersi sempre ai broker più noti, più comuni, come possono essere Plus 500, eToro, Avatrade, con un occhio di riguardo per alcuni broker emergenti ma che abbiano le giuste credenziali, come possono essere ad esempio Capital.com. Di broker ce n'è tanti, la maggioranza sono sicuri, ma per fare la vostra scelta tenete in considerazione i parametri che vi ho consigliato in questo video. Bene, siamo arrivati anche in fondo a questo video, io vi ringrazio per avermi seguito, spero di essere stato chiaro, se avete qualche domanda la potete porre nei commenti, se vi piace quello di cui vi sto parlando lasciate pure un like e iscrivetevi al canale, la prossima volta parleremo del portafoglio, non mancate.
Arrivederci, ciao a tutti.